Stendiamo su pollice, indice e mignolo uno smalto viola metallizzato, mentre su medio e anulare andremo a stendere uno smalto bianco. Prendiamo poi lo smalto viola e un pannello da nail art e iniziamo così a realizzare il nostro fiore, partendo per prima dalla parte più bassa. Iniziamo facendo una sorta di semicerchio, in questo modo, e poi una strisciolina più lunga, sempre curva, e poniamo tutto perfettamente. Facciamo la stessa cosa nella parte superiore, ed infine nella parte centrale. Coloriamo l'interno dei petali e lasciamo asciugare bene. Prendiamo un dotter, sempre con lo smalto viola, e realizziamo tre piccoli puntini vicino al giro cuticole. Sempre con il dotter, ma con dello smalto bianco, facciamo la stessa identica cosa, ma sulle unghie viola. Prendiamo uno smalto bianco e il pennello da nail art e realizziamo così una strisciolina all'interno di ogni petalo. Quando la nostra nail art sarà perfettamente asciutta, non ci risterà che a stendere il nostro top coat, io vi consiglio di utilizzare questo di Essence del Genel Polish. Bene ragazzi, questo video finisce qui, spero tanto che questa nail art vi sia piaciuta e vi aspetto al prossimo video. Ciao ragazzi, un bacione! Grazie a tutti!